Guarda che robetta, che robetta! Bentornati nel progetto Impavida, un lavoro titanico dove dobbiamo andare a realizzare l'allestimento per lo stand fieristico proprio per Birra Impavida. Dovremo realizzare un macello di prodotti, tra cui un'insegna LED wall, delle lattine spillatrici e altre figate del genere. Ma il problema rimane sempre uno. Buongiorno ciurma, 6 gennaio, mancano 42 giorni, 20 ore, 57 minuti e 26 secondi alla fiera. Ieri, come avete visto, abbiamo fatto la maggior parte dei lavori, tranne per il fatto che dovevano consegnarci in teoria la struttura della spillatrice, ma andiamo a recuperarla oggi pomeriggio. Quindi il programma stamattina è sistemare tutte le tavole di rovere che abbiamo tagliato ieri, metterle su un cavalletto finché arriveranno i coltelli della pialla nuova che ho ordinato. Quindi lavoro da rimandare alla settimana prossima. Sistemiamo qua, facciamo varie prove con la CNC e andiamo a ritirare la struttura. Poi il resto del lavoro parliamo di progettazione, di enclosure per le schede per il LED wall e altro. Non è proprio. Sanni è morto. Ok, siamo andati a recuperare anche la struttura della lattina spillatrice. Ora questo qua è ancora un prototipo perché ne dobbiamo realizzare 4, se vi ricordate bene. Non sappiamo ancora bene tutti i passaggi che dobbiamo andare a fare perché ci possono essere una serie di incognite X. Quindi abbiamo deciso intanto di farcene fare solamente una, così che sia il nostro prototipo, che possiamo metterci le mani, modificarlo, vedere, tarare, in modo che le altre 3 siano già una conseguenza del primo prototipo dove abbiamo imparato tutti gli errori e come arrivare più in fretta possibile dall'inizio alla fine del prodotto. Facendovi una breve panoramica, abbiamo nella parte sotto la base, una parte intermedia dove ci andrà fatto poi un altro ripiano dove verrà messa la macchina che effettivamente spillerà tutto il sistema e un top sopra, tutto fatto con uno scatolato da 2 cm, molto leggero e trasportabile. Questo qui successivamente andrà poi wrappato, anche questo interamente, con una lamiera di qualche tipo che dobbiamo ancora vedere perché dobbiamo scegliere la finitura perfetta, ok? Per arrivare il più vicino possibile all'estetica di una lattina. One day later. Ciurma, buongiorno, altro giorno, altro regalo. Mancano 41 giorni, 16 ore, 44 minuti e 20 secondi alla fiera. Ieri, come avete visto, siamo andati a recuperare la struttura per la lattina spillatrice. Abbiamo già inserito i fusti per vedere se ci stavano come misure, se andava tutto bene. Addirittura ce ne stanno fino a 3 fusti, 2 sono in funzione e 1 può essere di ricambio o di refill, quindi si sgancia, si riempie ed è subito pronto. Ieri ci siamo dati parecchio da fare perché abbiamo spuntato parecchie questioni, ma quello che andremo a fare oggi sarà principalmente lavorare alla CNC. Quindi adesso mi metto qua, provo a fare dei test tagliando delle lettere, vedere come le taglia e configurare tutte le operazioni nel modo migliore per poi andare a tagliare questo materiale qua che è MDF nero, il Vicromat si chiama. Se lo cercate online trovate già tutto. Quindi senza perdere troppo tempo comincio subito a lavorare alla CNC. Allora, primo test facendo prima svuotamento e poi la traccia, facendo in questo modo. Ovviamente è saltato via il pezzettino qua perché avendo fatto lo svuotamento non c'era più ciccia dove mettere le tab. Per cui rifacciamo un'altra prova per capire i processi esatti per arrivare a fare una lettera perfetta. Ok, questa qua è la prima versione riuscita con svuotatura interna, così viene pulito, nessuna tab, e con le tab esterne rimane e viene discreta. In sostanza adesso li stiamo facendo fare questa operazione qua, quindi prove dell'insegna per vedere se con la fresa che ho come vengono le scritte. Facciamo prima uno svuotamento della parte interna e invece della parte esterna andiamo a fare un taglio. Questi qua che vedete come puntini sono i punti quelli dove la fresa entra giù nel pezzo, quindi farà un cerchietto, entra in giù, fa una prima passata, poi una seconda, poi una terza, perché gli ho dato di fare tutto il taglio in 3 passate.
si possono fare secondo me anche in 2 passate. Vediamo alla fine di questo risultato com'è venuta la questione. Comunque oggi la situazione, abbiamo Ezio qua a finire un lampadario da spedire, Gabri di là che salda e di qua io che faccio test con la CNC. Ah, che robetta, che robetta! Ok ciurma, giornata finita anche oggi. Allora, risultati con la CNC. Ho tagliato delle lettere per fare la prova, uno per vedere le lavorazioni, perché il mio problema principale era la mia configurazione principale era tagliare lasciando delle piccole tab. Ora bisogna secondo me farle ancora un po' più piccole e poi nei buchi centrali, questi qua, invece di fare la stessa lavorazione faccio uno svuotamento, perché altrimenti mi mette le tab anche dentro e toglierle lì all'interno potrebbe essere un problema maggiore. Sono state ordinate anche delle frese nuove, più piccole, mi devono arrivare, come mi devono arrivare i coltelli della pialla, come mi devono arrivare altri prodottini e materiali che arriveranno la settimana prossima, per cui anche per oggi chiudiamo qua. Ciao! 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 Ragazzoni, buongiorno! Mancano 40 giorni, 21 ore, 4 minuti e 9 secondi alla fiera e siamo arrivati a questo punto. Ieri abbiamo finito i primi test con la CNC per andare a tagliare le lettere, capire bene qual è la lavorazione, lo spessore dei tab, se veniva tutto bene. E ragazzi, viene tutto alla grande. Vi spiegherò meglio poi della CNC in un video suo dedicato, non so se è già uscito o meno, in caso lo trovate qua. Altre cose che dobbiamo andare a fare sono un po' di pulizia, senza ombra di dubbio. Per quanto riguarda invece la lattina LED wall e la spillatrice, dobbiamo spostare e mettere da parte queste cose, perché nei prossimi giorni sarò da solo e andrò avanti principalmente con l'insegna, ok, sempre qua tagliata alla CNC, e con i tavoli in massello. Quindi tutto quel lavoro che va fatto di piallatura a filo, piallatura a spessore, incollaggio delle tavole, calibratura e tutto quel solito lavoro che mi avete già visto fare. Ma prima mi è arrivato un pacchettino che risolverà finalmente un problema che ho qui in laboratorio. Il problema è in questa porta qua che divide il laboratorio dal resto dei locali. Avevo messo qua uno di queste molle autochiusura, però essendo uno di quei modelli vecchi, cosa succede? Che quando si chiude il problema è questo: una tuonata fortissima quando si chiude. Ovviamente se sono da solo questa cosa io me la ricordo di chiudere con calma, ma adesso che siamo un po' più di persone, il team si sta allargando, ne ho preso uno nuovo col soft ammortizzamento. Vediamo di montarlo immediatamente. Molto semplice. Che piccolino, non so se funziona, tanto piccolino. Ok. Allora, parte montata, ora prendo la porta, si può tirare, arrivata lì in fondo si blocca, una volta che si spinge, lei si chiude, si blocca e si va a chiudere. Preciso! Ok raga, giornata finita, abbiamo fatto tutti i lavori con i test per la CNC, tagliato il Vicromat che funziona alla grande. Nel prossimo episodio andremo a tagliare tutte le altre lettere sempre in Vicromat e cominciare a lavorare il rovere.